Salve a tutti ragazzi e bentornati su Mechitooling In questo nuovo video voglio presentarvi delle nuove lampadine che ho comprato su Amazon quindi vi lascio il link in descrizione Sono delle lampadine particolari in quanto riproducono lo stemma dell'Alfa Romeo Su Amazon potete selezionare i vari modelli, i vari stemmi, i vari immagini che lasciano sul pavimento Ecco, queste luci sono per le luci puzzangra quindi andranno installate sotto alla portiera Ho deciso di mettere queste lampadine perché le lampadine che ho io qua sotto praticamente hanno cominciato a sfarfallare, erano delle lampadine a led vi rimando un link in alto a destra al vecchio video dove faccio vedere come si montano e smontano e niente, quindi sono parecchi anni che sono installate, hanno cominciato a dare problemi e ho deciso di fare questo acquisto Intro e vi faccio vedere le luci Allora ragazzi, le lampadine sono queste La marca si chiama Jin Daili Non so se l'ho detto bene in realtà Eccole qui Vediamo, si presentano in una bustina molto China style insomma Dentro la loro plastichetta La loro bustina Vediamo un po' Una e due Queste ragazzi sono le due lampadine che ci serviranno per le due portiere Niente, dovrebbero essere plug and play quindi dovremmo semplicemente sostituirle Grazie a tutti beh raga io direi che il risultato ci sta tanta roba ok ragazzi avete visto il montaggio alquanto semplice sono infatti plug and play come si suol dire in questi ultimi tempi sono contento dell'acquisto in realtà non pensavo che fossero così fatte bene mi aspettavo un risultato un po' peggiore soprattutto per quanto riguarda l'immagine proiettata sul pavimento l'unica nota a sfavore comunque mi sento di riportare è che comunque non fittano diciamo al 100% in quanto si muovono leggermente hanno un minimo di gioco ma non dovrebbe avere grossi problemi riguardo la funzionalità e la chiusura della porta magari sbatte sul battitacco ma non penso quindi niente ragazzi io spero che questo video vi sia piaciuto lasciate un like commentate per questo video è tutto ciao a tutti